traduzioni in italiano della parola limerick, che sembra non sia così facile da tradurre, perché italianizzato è un po' goffo, un po' buffo. E d'altra parte limerick è un testo che nasce in territorio anglosassone. Vedremo però che c'è qualcosa da sottolineare, da precisare. E quindi partiamo adesso con una ricostruzione della origine del termine, ma anche di come è nato, dove è nato questo testo poetico che appartiene alla letteratura del nonsense, e quindi a quella letteratura che si rivolge spesso all'infanzia, ai bambini, come, che ne so, il filastrocchio, gli altri tautogrammi, e che però non disdegnano gli autori illustri e grandi intellettuali, artisti, come vedremo, di frequentare. Non sono tutti d'accordo sull'origine del nome, perché Limerick è in realtà una cittadina bella, vedente, suggestiva dell'Irlanda del Sud, e anzi i loro abitanti vanno orgogliosissimi di questa cittadina, che è anche molto vivace culturalmente. E questo nome compare in un ritornello della, di una canzone popolare molto famosa in Irlanda, che però non serve, non giustifica, diciamo, la connessione con la cittadina e il nome che ha ricevuto questa forma poetica. Studi recenti però ci hanno aiutato ad avere un profilo un pochino più preciso di questo, così, di questa forma poetica, della sua origine, del nome, eccetera. E sembra che addirittura questo testo, questa forma poetica sia nata in Francia intorno al 1200, quindi siamo in pieno Medioevo, e che però poi in seguito si è approdata nel territorio anglosassone e prima di tutto in Irlanda, perché è in Irlanda in effetti che c'è questa abitudine, una consuetudine del popolo irlandese in modo particolare di narrare storie recitando canti, versi che appartengono poi alla tradizione orale, quindi anche alla cultura popolare, perché voi sapete benissimo che la tradizione orale è strettamente legata, no, alla cultura popolare. E si è molto radicata in Irlanda, al punto che intorno al 1700, quindi adesso facciamo un salto perché tanto ci sarebbe da dire intorno a questo testo, che in realtà diceva bene un limerick, 5 versi, un testo brevissimo, semplicissimo, che poi ha dei temi, diciamo, neanche tanto elevati, eppure ha affascinato tanti autori. E quindi dicevo, è passato attraverso i secoli, si è conservata questa consuetudine di recitare limerick, di crearli, di inventarli con temi diversi, fra l'altro anche spesso osceni, licenziosi, tanto che qualcuno si è espresso in questi termini, che forse sarebbe stato meglio sussurrare all'orecchio questi limerick.